Alessandro, fondatore di una startup, usa il servizio a distanza per pagare i suoi fornitori con i pagamenti Riba. Dalla tua area aziendale apri il menu Operazioni e clicca su Bollette e pagamenti. Ora seleziona la voce Riba. Qui potrai vedere se ci sono Riba in attesa di pagamento e inserire manualmente nuove disposizioni. Dall'elenco di Riba in scadenza puoi eliminare le Riba da te inserite erroneamente cliccando su Elimina. Puoi rifiutare le disposizioni che desideri non pagare cliccando su Rifiuta e pagare quelle lasciate momentaneamente in sospeso. Ricorda che puoi selezionare quando addebitare il pagamento, se in data odierna o a scadenza. Dopo aver compiuto le azioni desiderate sui pagamenti Riba già presenti e predisposto quelli nuovi, seleziona le disposizioni che desideri pagare e clicca su Continua. Controlla che tutti i dati siano corretti cliccando su Dettagli. Ci sei quasi! In base alle tue modalità di firma, completa l'operazione inserendo il codice ricevuto via SMS o autorizzando l'operazione tramite la notifica ricevuta sul tuo smartphone e clicca su Conferma. Fatto! La tua richiesta è stata inviata.